Allora, adesso noi lo mettiamo sempre più in là, invece questa volta l'abbiamo messo più in qua, quindi l'abbiamo messo prima in scaletta. Ma lui chi è? È il nostro tecnico. Grazie a lui, sì. Grazie a lui, infatti, che queste serate si applaudono da solo, vedo, sento dietro le quinte. Già lo conoscono, lo diciamo. È di casa, canta da diversi anni. Accontenta piccoli e grandi. Allora, signore e signori, Aldo Vecchiotti, tecnico, voci e suoni, grazie a loro. Allora, ogni tanto ci continuiamo in là e lo portiamo sul banco. Ecco, qui deve fare per solo, ecco con l'altro. Aldo, vieni qua, vieni qua, altrimenti ci siamo incontrati. Ok, vai al centro, altra sera. No, che l'altra sera, che era di mattina, le nove e mezza, le nove, potevano essere. Aldo Vecchiotti, il nostro peppino di capri, Fred Bombust, insomma. Lui dovete sapere che stava ad un evento sempre con un pianto audio. E invece in quell'occasione, insieme a Davide Guida, abbiamo fatto quella mattina la bellezza di 30, forse anche qualcuno di più interviste. ed è vero, perché stanno tutti in rete, quindi... Quindi a lui l'ho trovato là, si ci ritrova sempre tra amici poi in realtà. Vabbè, non voglio parlare di questo, quindi parliamo di te, che ci... Posso chiedervi un applauso per Carmen? Bravo, bene. Grazie. Il medico... Io non mi sono capito se la rasta è possibile cambiare la gira. Esatto. Grazie. Prego. Puoi andare? Lo lasciamo. Allora, noi siamo i titoli delle canzoni. Prego, mi dico. Allora, perché lui ha tema... Lascici fare. Mi sono innamorato di te. Di te, sei innamorato. Scusa di buon gusto. Scusa. E poi mi sono innamorato di te, di... In occasione dei 50 anni della morte di Tenko. Signori, ma si sono innamorati veramente questi due? No, no, no. Mi piacciono le donne, ragazzi. Di te. Poi non è il mio tipo. Neanche tu. Ogni tanto scherzare fa bene, fa buon sangue. Allora, Ralf, cosa dire? Lo lasciamo? Di buon gusto e mi sono innamorato di te, di Tenko. Allora, dove i chiotti? Grazie, grazie di essere qui. Che strano amore, questo amore tuo. Fatto un po' di niente e un po' di te. Lo trovo sciocco, senza fantasia. Non era certo quella la che idea. Però lo vivo in ogni mio respiro. E' come camminare sopra il vetro. E' come camminare sopra il vetro. Io non torno indietro, senza te. Scusa, se t'amo ancora come il primo giorno. Se come dici tu, non è moderno. Se non ho mai pensato di lasciarti. Scusa, se faccio esperimenti per odiarti. Scusa, se faccio esperimenti per odiarti. Se a me non interessano le altre. Se preferisco una partita a carte. Scusa, se faccio esperimenti per odiarti. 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 Scusami, scusami. Scusa, se non son diventato ancora grande E se ho fatto della musica un amante Se prima scappo e poi vengo a cercarti Scusa, se sei finita dentro una canzone Se il cuore è stato sempre il mio padrone Se non so liberarmi più di te Scusa Scusami Io non so amarti meno di così Io non so amarti meglio di così Grazie Grazie E questo è un brano di Tenko Grazie Io non avevo niente da fare Il giorno volevo qualcuno da incontrare La notte Volevo qualcosa da sognare Mi sono innamorato di te Perché Non potevo più stare solo Il giorno Volevo parlarti di miei sogni La notte La notte Parlare L'amore E ora E ora Che avrei mille cose da fare Lo sento Lo sento Mi sono innamorato di te E adesso E adesso Non so nemmorato mio cosa fare Il giorno Mi pento di averti incontrata Mi sono innamorato! Mi sono innamorato di te E adesso Te vengo a cercare L'amore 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 E ora Paraglia L'amore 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 Ancora grazie